Allora, guarda. Guarda Bart, sei un sbaglio. Sì, sei più magro. Un culetto davanti proprio. Sanno tre di loro. Stanno tutti davanti. Quello sta mangiando l'erba. E' il terreno. Ciccio. Ciccio. Ciccio, non si fa. Che cosa stai scavando là sotto? Guarda là, tutto il muso sporco di terra. Guarda qua, guarda. Zozza. Maschetto? Maschetto, Omer. Zozzo, Omer. Ah, lui è Omer. Sì, lei è Lisa, Bart. No, non si mangia la mano di piana. Lamonella? Sì, lei. Amore. Sulipano sta in solitare. Ciao. Bambolone. Ciao, Bambolina. Narciso le sta usando le orecchie. Narciso, ma già, Narciso già l'ho fatto. Sulipano? Sulipano non lo voleva fare. Sì. Buttagli un po' le... Non so, le palline. E' andato lui. Si sono spostati tutti da Sara. Sì. Sara, spostati tu di qua perché sotto al sole... Ah, ah, ah. Andiamo. No, no. Ehi. Prendi uno. Andiamo. Basta. Basta. Ehi, ehi. Basta. Basta. Andiamo. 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 Vieni. Andiamo. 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 Su, su. Andiamo. Che bellezza. Che bellezza. Che bellezza. Vai, dai. Che bellezza. Che bellezza. Che bellezza. Che bellezza. Che bellezza. Un bel nasone. Ehi. Ehi. Ma non è così. Ma non è così. Ma non è così. Ma non è così. Che c'è? devi portare il dito? Sì? vai vai come sono belli lì guarda Bruno provo a farmi pure questi qua con lei provo a portarteli anche tu batti le mani chiama quelli là a questo punto facciamo venire tutti qua no no amore no non si mangia chi fa pipì chi beve monellina tu sono arrivate prima le orecchie poi tu quanto si bella tu che ti metti i colsini proprio se voi li togliete dovete scappare di ripano guarda questi due sono carini questo si stende sempre ma che è qua ma siete in dove non si mangia tu che fai sempre la monella vorrebbe giocare a un colsini c'è claudia guarda il pulipano vabbè se l'ho fatta però l'ho preso dove corre questo e Narciso ne ha trovato un altro non